Tu du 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 The Monarchy of Roses The Monarchy of Roses Tuna Questa volta parlo di uno dei miei album preferiti dei mitici peperoncini rossi piccanti The Red Hot Chili Peppers sto parlando del decimo album della loro carriera pubblicato nell'estate del 2011 io lo comprai proprio quando uscì ovvero I'm With You eccolo qui questo con la copertina dove c'è questa pillola con il titolo dell'album e questa mosca che ci si è appiccicata sopra questo fu il primo album dopo il secondo addio di John Fruscianti il primo dove c'era come nuovo chitarrista subentrato al posto di Fruscianti il giovane Josh Klinghoffer che sarebbe costui che si amalgomò benissimo con gli altri componenti ovvero il bassista Flea e il batterista Chad Smith e ovviamente il cantante Anthony Chiedis sfornando un disco che secondo me è veramente meraviglioso già lo stesso titolo è veramente forse uno dei loro migliori titoli Sto con te cioè un titolo che fa capire come ci sia un forte amalgama nella musica dei Red Hot Chili Peppers sono 3, 6, 9, 12, 14 canzoni il disco pure fu prodotto dal loro storico produttore Rick Rubin Monarchy of Roses che fu se non sbaglio il secondo singolo una delle più belle Factory of Fate meravigliosa Brandon's Death Song che fu dedicata ad un loro amico gestore di un club che era morto diciamo recentemente e volero dedicargli questa canzone eppure fu singolo Etiopia che un po' aveva l'influenza africana perché ci fu un periodo in cui Flia anzi anche i Red Hot andarono in Africa per fare alcuni tour insieme a Demon Elburn Annie Wants A Baby Look Around che fu un altro dei singoli divertentissimo The Adventures of Rain Dance Maggie che fu il primo singolo bellissima Did I Let You Know Goodbye Hooray Happiness Loves Company Poly Station Even You Brutus Meet Me at the Corner e l'ultima una delle mie preferite Dance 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 un disco veramente meraviglioso dove il nostro Josh Kilfong ripeto si amalgama benissimo alla band ma senza cercare di strafare quindi riesce a dare molto ancora più spazio al basso e alla batteria insomma veramente un album dove veramente anzi secondo me di tutti gli ultimi dischi di Red Dot questo è veramente il più bello compresi gli ultimi due che hanno pubblicato con l'ennesimo ritorno di John Fruscianti quindi viva sempre i Red Dot Chili Peppers viva sempre il loro crossover che veramente ti fa sognare e viaggiare su un'altra galassia Dance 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 All night long It's all night long Dance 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 You got stronger We got stronger It's right Tonight It's a Hello Let's play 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 Let's play